Il suo desiderio più grande era quello di diventare becchino, a qualunque costo, ma proprio quando il suo sogno si trasforma finalmente in realtà, la gente del suo paese, Mariotto, sembra non voler più morire. Potrebbe essere riassunta così la storia di Pinuccio Lovero, becchino per vocazione, raccontata già nel 2007 grazie ad un documentario del regista Pippo Mezzapesa dal titolo Pinuccio, sogno di una morte di mezza estate. Adesso che la sua vita professionale sembra avergli regalato qualche soddisfazione in più, grazie ad un posto fisso nel più movimentato cimitero di Bitonto, il traghettatore dell'aldilà ha deciso di tornare di nuovo alla ribalta, candidandosi alle elezioni comunali nel comune alle porte di Bari. Adesso devo... Come dire, dovrei, no inventare, perché di invenzione non c'è niente, dovrei imparare qualche altra cosa a fare, così qui può prendere qualche altro spunto. Ma tanto a te viene naturale. Tu dici, sì. Vedremo negli anni. A raccontare l'avventura politica del simpatico becchino è ancora una volta il regista pugliese, che firma un sequel, prodotto da Fanfare Vivo Film, uscito nelle sale la scorsa settimana e in concorso nella sezione Prospettive Italia al Festival del Cinema di Roma. Il film, dal titolo Yes I Can, è stato presentato al Multisala Cinemas di Andria. È il riassunto della sua bizzarra campagna elettorale, fatta di carri funebri, manifesti mortuari e di uno slogan, perché tu possa riposare in pace, che non ha nulla da invidiare a quello del più noto presidente Obama. Non è la morte della politica, ma più che altro la politica della morte. Ho incontrato Pinuccio tanti anni fa, ci ho già girato un documentario sulla sua storia. Lui voleva fare il custode del cimitero, non moriva nessuno nel paese in cui è diventato custode e ho ritratto questa attesa in un primo documentario. Ora, a 5 anni di distanza, ho invece ritratto la sua campagna elettorale, perché lui ha deciso di scendere in politica e quindi nel primo mi ha permesso di parlare della morte con ironia, ora addirittura della politica.